Questa hit è dedicata a te, signor Wick. Taglia 52, se non sbaglio. Sì. E si ricomincia. Lo dovrai sfidare a duello. E se vinci, avrai la libertà. I'm gonna take what I want, so... Amen. Yeah. You ain't real hope, y'all... Got yourself, got yourself, man. Y'all feel the wrath of me, no. You got yourself, yourself, yourself. Many try, many dive, if you wanna walk. Get it bloody. I want the best moment. La Baba Yaga. Avanti. L'unico modo in cui John Wick troverà mai la libertà... ...e la pace... ...è con la morte. Sì, ma anche no. ...è con me. Oh... Yeah. Grazie per la visione!